Io tutto quello che pianto attacca, tutto, tutto quello che pianto attacca, ho il tocco magico. Ma, togliere le viti e mettere lo zafferano, secondo te? Ho già i nirtilli, eh? Fare un orto di un ettaro, solo broccoli. Ah, che bella aria fresca. Cadore malvarosa. E tu dormi e ne stai. Sussurra il vento come quella sera. Vento d'aprile di primavera. Sussurra il vento come quella sera. Sei venuto a prendere un po' d'aria anche tu? Vecchio scarpone quanto tempo è passato. Quanti ricordi fai rivivere tu? Volevo fare l'asparagera ma poi non l'ho fatta. La migliore verdura che c'è sono gli asparagi. Sei convinto? Hai visto i miei carciofi? Sei trovata. Sei trovata. Sei trovata. Fai venuto dormire. E' venuto dormire. Adesso sei venuto fuori. Ho uscito la cesta da un manico. Lui dentro la gamba ha cacciato la gamba. E' infilata così. A loro l'ho fatto. E' andato dai vicini, non so cosa ha presa. Ho fatto tutta la gamba. E' andato a casa. l'acqua ha picchiato l'acqua del stacchi, l'acqua più grossa di questo, si è cosita la gamba, si è pesciata di nuovo sopra, se l'ha portata e è guarita. Eeeh, quel cazzo, non c'era proprio lo spirito, non c'era proprio lo spirito che c'era, lo spirito che c'era, ci teniamo la guardia, facciamo le cose che non lo facciamo, ci pensiamo di sopra, lo spirito che c'era, lo spirito che c'era, lo spirito che c'era, lo spirito che c'era, la tardissima ancora! Fiori di lilla, la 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 la... Quest'anno è andata così, il prossimo anno mangeremo i miei pomodori, le mie melanzane, i miei peperoni, le mie zucchine... Aria, la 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 la... Aria, la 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 la...